diabete in se stesso non creerebbe nessun tipo di problematiche. Le problematiche le crea il diabete quando, con le sue complicanze. Consideriamo una cosa, 4 anni fa 3,5%, siamo intorno al 7%, in alcuni casi anche all'8%, in 3 anni. Se prosegue in questo modo, cioè, si rischia che tutta la popolazione sia interessata a questa problematica. È stata ospitata dal mercato delle Logge del Grano la giornata dedicata alla prevenzione del diabete in provincia di Arezzo, organizzata dall'Associazione Diabetici Aretini in collaborazione con la diabetologia della ASL Toscana Sud-Est. Una prevenzione che passa sempre di più dall'utilizzo di prodotti a chilometri zero ed una giornata che ha visto impegnato tutto il mondo della sanità aretina accanto alla scuola. Il diabete continua purtroppo ad essere una malattia in espansione, colpa degli stili di vita. La ricetta migliore rimane dunque cibo sano e sport. L'essere ospitati qui alle Logge del Grano è un simbolo molto forte, un segnale che si vuol dare quando si parla di prevenzione di una malattia come il diabete, per fare la quale uno stile di vita adeguato, cioè un'alimentazione corretta, un'attività fisica quotidiana, costante e fatta con impegno a volerla mantenere, ecco, sono le chiavi vincenti per aprire la porta della salute, della propria salute. Però anche noi registriamo dei numeri in grande aumento per il diabete. Questo viene per lo stile di vita, lo stress quotidiano, il camminare poco, il preparare il cibo in fretta. Ecco, il messaggio che vogliamo dare invece è l'importanza di scegliere bene, scegliere la semplicità, elaborarla poco, ma farla parlare proprio per la sua eccellenza. Insieme a questo, camminare, che è sempre la prevenzione fisica migliore, e per chi fa sport, ovviamente fare sport. Tanti gli aretini che si sono sottoposti ai controlli preventivi e la giornata si è chiusa con una cena ospitata dalla Casa dell'Energia di Arezzo, che ha mostrato a tutti i commensali come realizzare piatti gustosi ma anche e soprattutto sani con prodotti del nostro territorio.